Ciao da Gabriele di Stati Calmo, il servizio di consulenza statistica che aiuta piccole aziende, per lo più organizzazioni, ma indirettamente anche individui, a prendere decisioni statisticamente più rigorose grazie a vari domini, ovviamente, della statistica, che negli ultimi anni è stata un po' bastardizzata col nome data science. Oggi mi voglio mettere nei panni di un'azienda che fa sviluppo immobiliare, che era un po' quello che faceva Berlusconi nei suoi primi anni di carriera imprenditoriale, cioè comprano terre, costruiscono un immobile e vendono. La domanda è: dove conviene trovare terreni per costruire? Una possibile risposta è nei comuni che hanno avuto una crescita a livello di popolazione costante negli ultimi 10 anni. E capisci che per rispondere precisamente a questa domanda serve un approccio innanzitutto informatico, cioè di informazione automatica. E farlo tramite l'Istat richiede tempo, ma la maggior parte del tempo sono tempi tecnici. E se invece utilizziamo un sito che ha un modello linguistico ampio, andiamo un po' a ridurre i tempi, anche se comunque un approccio artigianale. Invece con l'approccio informatico andremo di approccio programmatico e quindi risparmieremo tempo sul medio termine, anche lungo. Quindi io ho scritto questa cosa a Perplexity, che è un concorrente di chat GPT, e mi ha sputato questi comuni. Ti faccio notare che ho scritto sotto i 100.000 abitanti perché sennò abbiamo l'effetto Milano, e ho fatto un video a riguardo che ti metto su in descrizione. Il problema è che con Perplexity da una parte risparmiamo tempo perché usa le fonti e ci fa parte del lavoro, però bisogna verificare se questi risultati hanno senso, cioè rispondono effettivamente alla domanda, perché sbagliano spesso questi servizi e questo tipo di errore ha il nome allucinazione. Considera che Perplexity rispetto a ChatGPT dicono che allucina di meno. Per verificare se ha ragione andiamo su questo sito che ci indica, e adesso capirai perché è proprio quel sito. Inseriamo il primo comune, andiamo qui, andiamo su statistiche demografiche, popolazione dagli ultimi 20 anni, invece sull'Istat, mentre invece sul sito dell'Istat per quell'intervallo la variabile anno, quindi è più macchinoso, capisci? Quindi a questo punto andiamo giù, prendiamo dal 2011 fino al 2021 e come vedi non abbiamo 10 anni di crescita costante, ma 8. Quindi la risposta di per sé è già sbagliata. Proviamo a fare questo controllo anche per Bagnatica, statistiche demografiche un'altra volta, popolazione Bagnatica. Piccola parentesi, non so se esistono servizi più veloci, ancora più veloci rispetto a tutta Italia. Se lo sai, fammelo sapere perché imparo qualcosa. Comunque per Bagnatica abbiamo 1, 2, 3, 4, quindi 6 anni su 10 e anche questa risposta è errata. Alla fine della fiera, per risparmiarti un po' i tempi tecnici, ti dico che nessuna di queste ha 10 anni su 10 con crescita costante, al che cosa si fa? Si rilassa un po' questa ipotesi e si dice anziché 10 fammene 8. Tra l'altro qui mi sono confuso e ho scritto 5 anni perché poi sotto ho scritto 10. In ogni caso noti che nel caso ad esempio di Bagnatica non abbiamo gli ultimi 5 anni costanti come crescita, quindi è comunque sbagliata. Se rilassiamo quella ipotesi detta prima, abbiamo che almeno e Cernusco sul Naviglio soddisfano questa condizione. Se vivi vicino a Malano, non mi serve spiegare perché Cernusco sul Naviglio rientra in questa condizione. Ho fatto la richiesta di altre 10 città con le caratteristiche di sopra, ma si salva solo Lissone e quest'altro comune, quindi come 8 anni su 10 di crescita costante. Ti potresti domandare perché questo limite di 10 anni di crescita costante. Un po' ho preso ispirazione dalla scuola di pensiero di investimenti di Benjamin Graham, che è un po' il padre intellettuale di Warren Buffett, l'investitore
più di successo al mondo dell'ultimo secolo. E in quel caso abbiamo vari screener, qualcuno veramente fatto male, qualcuno fatto bene, questo lo conosco da tanto tempo, dove qua possiamo selezionargli ad esempio la stabilità dei rendimenti. Nel caso di comune non abbiamo rendimenti o comunque guadagni, ma abbiamo la popolazione, metaforicamente parlando. Vedi che qua abbiamo questo limite di 10 anni. In quest'altro visualizzatore abbiamo la stabilità dei dividendi e anche qui si può fare quella metafora. Per quanto riguarda i comuni, o non si può fare o è veramente difficile trovare i dati. Ad esempio, attivi rispetto passivi non si può fare perché noi per i comuni abbiamo in maniera trasparente e facilmente trovabile i bilanci, quindi i conti economici, perché hanno dentro entrate e spese, ma non lo stato patrimoniale, dove ad esempio noi vediamo gli immobili. E quindi, non avendo lo stato patrimoniale, non possiamo fare questo tipo di studi. Qui l'idea è, nel caso di Almenno, di verificare se le entrate 2021 consuntive, perché se no sono ottimistiche, risultano maggiori nel 2021 rispetto a 10 anni prima. Qua abbiamo circa 8 milioni, per andare al 2011 ci serve andare qui, ce lo scrivono. Tra l'altro ti faccio notare questa cosa che ci consente di accedere ai dati in maniera programmatica, cosa che amo, quindi hai un motivo per donare il 5 per 1000 a questa fondazione che ho citato anche in altri casi. Comunque andiamo qui, andiamo al 2011, consuntivo, 7 milioni e 4. C'è stata una crescita? Sì, però se consideriamo l'inflazione probabilmente no. Tra l'altro io ti faccio notare questa differenza a livello di interfaccia grafica. Qui abbiamo il grafico per i dati vecchi, per i dati nuovi no. Chissà perché. Comunque qua vediamo anche diciamo la stabilità, anche se questi sono pro capite. Se noi andiamo a introdurre, oltre alla crescita costante a livello di popolazione, anche questa condizione di avere delle entrate crescenti e stabili, praticamente io immagino che nessun comune si salva. Però andiamo a vedere Cernusco, vicino a Milano. In questo caso vedi che abbiamo addirittura anche più informazioni a livello grafico, non saprei dirti il perché. Andiamo nel 2011, 43 milioni, andiamo nel 2021, sempre consuntivo, e siamo a 40 milioni. Qui assolutamente no, entrate in crescita, anche a livello nominale, a livello reale siamo ancora più sotto. Prendiamo l'ultimo come esempio, Lissone, 2021, consuntivo 39, andiamo al 2011, 30. In questo caso direi che anche a livello reale è positivo. Andiamo a vedere il grafico, ma non è costante. Quindi come vedi, più ovviamente vincoli si mettono a questa ricerca e meno comuni ne escono vivi essenzialmente. Probabilmente tenersi solo il tasso di crescita della popolazione ha più senso. Ovviamente si possono inserire anche delle condizioni meno stringenti rispetto a quelle di bilancio, ad esempio caratteristiche del territorio o del tessuto socio-economico. Riassumendo, con questo video ti ho dato un approccio un po' da contabilità nazionale, un po' da statistica, nella fattispecie demografia, per avere dei criteri per trovare nuove zone su cui fare sviluppo immobiliare. Se ti interessa fare una cosa più strutturata, mi puoi contattare e discuteremo i dettagli. Ti saluto e alla prossima. Ciao!